Va ora in onda il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Buongiorno e benvenuti al TG di Radio Libertà in collaborazione con il sussidiario.tv. È lunedì 18 maggio 2026. Oggi parliamo di sicurezza e cittadinanza, dopo i fatti di Modena, con Salvini che rilancia la proposta sulla revoca del permesso di soggiorno. Poi energia. Meloni scrive a von der Leyen e chiede a Bruxelles la stessa deroga concessa alla difesa anche per le bollette. Autotrasporto in allarme. Senza interventi sul gasolio, in 5 giorni il paese rischia scaffali vuoti. Sciopero dei sindacati di base tra trasporti, scuola e sanità, con una motivazione politica che guarda alla flotilla su Gaza. Medio Oriente al bivio. Trump, Netanyahu, gli accordi di Abramo e lo spettro Hormuz che pesa su petrolio e bollette europee. Infine lavoro. La Lega propone un emendamento per recuperare il potere d'acquisto perso nei rinnovi contrattuali in ritardo. Restate con noi. Il giornale inizia adesso. Modena, la fiducia tradita. Cittadinanza, sicurezza e doveri. Modena non è solo cronaca nera. È il punto in cui lo Stato deve chiedersi se ha ancora strumenti adeguati per difendere i cittadini. Dopo l'investimento dei passanti in via Emilia, Matteo Salvini rilancia la proposta della Lega. Revoca del permesso di soggiorno e, nei casi più gravi, della cittadinanza acquisita per chi commette reati pesanti. A Radio 24 il leader leghista è diretto. Permesso di soggiorno e cittadinanza sono atti di fiducia del popolo italiano. E se quella fiducia viene meno, lo Stato deve avere gli strumenti per intervenire. Il punto politico è chiaro. Integrazione sì, impunità no. Le indagini diranno tutto sul caso specifico, ma il tema resta: rispetto della legge, sicurezza dei cittadini e doveri verso il paese che accoglie. Bollette, la sfida all'Europa. Energia contro vincoli. Giorgia Meloni scrive a Ursula von der Leyen e mette Bruxelles davanti al nodo politico. Se la deroga al patto di stabilità vale per la difesa, deve valere anche per l'energia. È la linea di Salvini e Giorgetti. Famiglie, imprese e bollette non possono venire dopo la burocrazia europea. La proposta italiana è temporanea e mirata. Usare la clausola di emergenza per affrontare una crisi che arriva dal Medio Oriente e dal rischio Hormuz. La Commissione frena. Niente deroga a energia, almeno per ora. Salvini taglia corto. Cosa facciamo? Blocchiamo l'Italia? Non si può sforare per le spese militari e poi negare €1 per luce, gas e benzina. Bruxelles osserva. L'Italia reale paga. Autotrasporto. Il paese è a rischio. Gasolio e scaffali vuoti. Il caro gasolio non è una questione tecnica. È il sangue che fa muovere l'economia italiana. Merci, negozi, filiere, imprese. Se si ferma l'autotrasporto, si ferma il paese. Salvini convoca per venerdì le associazioni del settore e promette un intervento pesante. Soldi, centinaia di milioni di euro. Le associazioni stimano circa 500 milioni necessari. Il ministro avverte: 5 giorni di camion fermi significano negozi vuoti, materie prime bloccate, caos nella distribuzione. Chi lavora non può essere lasciato solo, mentre Bruxelles misura i vincoli col bilancino. Perché la transizione non si fa mandando in perdita chi trasporta il paese sulle spalle. Sciopero politico, cittadini ostaggio. Flotilla e servizi bloccati. Sciopero generale dei sindacati di base, con ricadute su trasporti, scuola, sanità e servizi pubblici. La motivazione politica guarda alla flotilla e alla mobilitazione su Gaza. Ma la domanda resta: che cosa c'entrano studenti, pendolari, malati e lavoratori italiani? Salvini è netto. Che favore porti ai bimbi di Gaza se chiudi una scuola o un ospedale o rallenti un treno? Il diritto di sciopero non si discute, ma il cortocircuito politico sì. Da una parte autotrasportatori che rischiano di fermarsi perché lavorano in perdita, dall'altra scioperi ideologici che paralizzano servizi essenziali in nome di una causa internazionale. Trump, Iran al bivio. Hormuz e accordi di Abramo.
Medio Oriente di nuovo al centro della scacchiera mondiale. La tensione tra Stati Uniti, Iran, Israele ed Emirati cresce, mentre tornano decisivi gli accordi di Abramo. L'architettura diplomatica per tenere insieme Israele e paesi arabi moderati contro la minaccia iraniana. Trump ha parlato con Netanyahu, mentre l'asse Israele-Emirati mostra crepe diplomatiche e Teheran aumenta la pressione sul Golfo. Non è una crisi lontana. Hormuz significa petrolio, rotte commerciali, bollette. Washington tratta, presidia, dissuade. L'Europa resta laterale. Il mondo si ridisegna sui dossier veri: energia, sicurezza, alleanze e interesse nazionale. Salario giusto, non slogan. Contratti e buste paga, Lega al lavoro. Sul lavoro, la Lega prova a spostare il dibattito dagli slogan ai contratti. Claudio Durigon annuncia un emendamento con un obiettivo concreto: recuperare retroattivamente quanto perso dai lavoratori quando i rinnovi contrattuali arrivano in ritardo. La sinistra brandisce il salario minimo come bandiera ideologica. La linea leghista è diversa: rafforzare la contrattazione, difendere le buste paga, evitare che i lavoratori paghino i tempi lunghi della burocrazia. Non è una disputa da addetti ai lavori, è potere d'acquisto, affitto, bollette, spesa al supermercato. Meno comizi sul salario, più strumenti per rendere esigibili i contratti. Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv, presenta gli approfondimenti di oggi. Famiglie sole, senza rete. Figli, casa e comunità. La crisi demografica non è un grafico per specialisti, è il volto di un paese che rischia di svuotarsi. Sul sussidiario.net, Salvatore Abruzzese parte da numeri durissimi. Le coppie con figli sono ormai solo il 28,4% delle famiglie italiane. Erano il 52,7% nel 2011. In parallelo, la famiglia unipersonale è arrivata al 37,1%. Non è una trasformazione statistica, è un cambio di civiltà. Senza figli non reggono pensioni, scuola, welfare, comunità nazionale. Abruzzese parla di doppia assenza. Manca l'altro su cui contare e manca una rete sociale capace di accompagnare la genitorialità. La politica deve smettere di distribuire bonus a intermittenza. Servono casa, nidi, territori, comunità. Una nazione che non mette al centro chi genera futuro diventa più sola, più vecchia, più fragile. Europa senza popoli, né mandato. Draghi e i volenterosi. Mario Draghi parla di federalismo pragmatico. Ma dietro la formula elegante, avverte Agustín José Menéndez sul sussidiario.net, non si vede vero federalismo. Si vede il rischio di un centro europeo più forte, più rapido, più distante dai cittadini. Una cabina di regia che decide e supera i veti senza chiarire chi la legittima. Il punto non è essere contro l'Europa, ma chiedere quale Europa. Menéndez contesta l'idea che gruppi di volenterosi possano procedere fuori dalle cornici istituzionali, lasciando agli altri solo la scelta di adeguarsi. È il vecchio trucco dell'eurotecnocrazia. Chi chiede democrazia viene dipinto come frenatore. L'Europa che serve non è quella dei commissari permanenti, ma quella delle nazioni, dei parlamenti, dei governi responsabili davanti agli elettori. E con questa analisi si conclude l'edizione di oggi del TG di Radio Libertà in collaborazione con il sussidiario.tv. Appuntamento a domani, buon inizio settimana e a presto. Avete ascoltato il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con il